maestro. Saluti il maestro, mettiamoci qui. Maestro, allora. Come stai, maestro? Come va, Massimo? Andiamo al centro, andiamo al centro. Maestro, ti volevo dire una cosa. Tu sei a Napoli e tra l'altro sei in video. Dove siamo? In video. Video mare quando è bello. Allora, maestro, maestro, guarda qui. Esatto. Max Cipollino. Cosa ti ricorda? Vedo una scrivania. Esatto. Ma, scusa, Max Cipollino. Sì. Esatto. Ma niente, non è... No, no, ma che? No, è vivissimo. Lo ricordiamo tutti, Max Cipollino. Esatto. L'abbiamo amato e lo amiamo ancora. Certo, ma ce lo ricordiamo tutti. È quello che faceva il telegiornale. Sì, esatto. Ci facciamo regalare una chicca da Max Cipollino. Un pezzettino di Max Cipollino, dai. Emozioni, emozioni. Maestro, vai. Signore e signori, Max Cipollino. Siamo in onda? Ho capito. Allora, quando vedo la telecamera che parte, siamo in onda. Va bene! Guarda come rompo le balle, Dio vuole. Dammi una lametta che mi taglio le balle. Quando passi tu, quando passi tu, quando passi tu, quando passi tu. Pronto, regia? Ma manca poco alla pubblicità. Va bene. Ma in onda. In onda. In onda. In onda. Cari amici, cari Grente, cari Cooper e cari Baldini, buonasera. Lago di Garda è chiamato così perché tutti dicono Garda, Garda che bello. Guarda com'è, che scemata, vabbè. La moglie di un ortopedico è uno che cura l'orto stando in piedi, un certo dottor Gino Pari, ma che gli amici chiamano Parigino, ha fatto una scoperta spropositata. Cosa ha scoperto questo? Tant'è che te lo dico, eh! Allora, ha scoperto che tutti gli anziani con la pressione alta gli gira la testa, quelli con la pensione bassa gli girano le balle. In Cina un gallo ha fatto l'uovo e poi ha detto dolore! Oh, che dolore! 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 È stato ricoverato al policlinico. Un gallo dove va? Al policlinico e gli hanno sistemato il menisco. C'è una telefono. Chi è? Che c'è? Che c'è? Che è, maestro? Pronto? C'è la pubblicità. Come la mandi lei, la mandi no, lei. No, la mandi lei. Pubblicità. A tra poco, Made in Italy. Made in Italy.